Ci siamo ragazzi, sta iniziando, Juventus-Cagliari, eccola qua, calcio di miste Moise, no! Palo di Ken, l'avevo visto dentro Bel cross di quadrato, Ken che la becca, va a impattare bene E poi c'è stato il palo Bernardeschi, prova a strappare sempre da questa parte Prova a convergere adesso, tira in porta C'è Ken sulla traiettoria, Moise e Ken fa 1-0 per la Juve Il gol di Moise e Ken, il gol di Moise e Ken Il gol di Moise e Ken E nasce da Bernardeschi anche questo Nasce da Bernardeschi anche questo, nasce Che culo, che culo incredibile che abbiamo avuto in sto gol qua Eh sì sì, meglio Bernardi del Piero assolutamente, certo Ragazzi, qui c'è uno che dice che Bernardeschi è più forte di Del Piero Mamma mia, quasi gol di Alessandro Quasi gol di Alessandro Lo devono chiudere tutto qui Mamma mia, Alessandro, impazzisco Potevano fare gol qui eh Potevano fare gol qui eh Dobbiamo chiudere sta cazzo di partita È proprio quella sensazione di merda Ci sono delle partite che hai quelle sensazioni di merda Perché vedi che c'è qualcosa che non va Eh, rischiamo un Venezia bis Tipo qua Tipo qua, Shesny Mamma mia, bravo Shesny Bravo Shesny Guardate, c'ho un nervoso addosso C'ho un nervoso addosso stasera Che nervoso Siculu, Siculu, Siculu Berna, chiudimi sta partita Chiudimi sta partita Bernardeschi Bernardeschi La chiude La chiude Sì Sì Quanto ci voleva Chiudere sta partita Oh mio Dio Se pussava di morte Sentivo una puzza di morto incredibile Ci voleva Ci voleva Ci voleva Dopo un anno e mezzo Gol del Got Il Berna Come maledetto Berna Non ti permettere C'era l'1% C'era L'1% c'era Ed è andata Sì cazzo Anche questa Perfetto L'1% c'era L'1% c'era L'1% c'era